Ma che ha fatto sto termine? Ma resta così. Lì. Sono di figlia sua. State a sentire che succede da un po' di tempo a Termoli, di notte. Ieri notte mi stavo facendo un bello sbarrone. Quando da botte, vada boom, ci sento come un ciclone. Gesù, Giuseppe, Sant'Anna e Maria, e che sta succedendo sotto una casa mia? Mi volesse calzare, ma l'occhio non ci arrapano, e la forza non ci sta. Se solamente un sonno marchiappasse, ma bada boom, sente nata a voto uno sconguasso. Porca, mo chi romba a quest'ora la chiave te, sono appena passati tre. Mi precipito a una finestra, e già mi avrei inganno tutta la minestra. Oh signor, dice un milanese, pazza ne accede, dice un termalese, stanno facendo una raccolta differenziata. Chi si ci sa chi l'ha inventata? Umida, silca, vetro e metallo, tutte ci ha cariato con l'utarallo. Ah, ma sa chiappa chi sta bella pensata a vota. Giuro, io regalaisse un bidone, ma a forma di tavuto. Ma l'arte, sempre, sempre, sempre appiccicata a sopra stu scogli, sotto sol o a luna piena, giorno e notte. Niente mi smuove, né mare, né vinta, manca grande. Sono tutta secca. Chi passa, mi guarda, e subito c'è una schifo. Eppure a ogni so piaciuto, che soddisfazione. Ma mi sono stancato, guardo il cielo e mi piega la sorte. Penso forte, volesse tenere in scena di un gabbione, volegava di più dentro all'aria chiara, andò a bere di un maestrello da padrone. E poi arcascarri un bacio a chi bene mi ha voluto, ma subito mi ha abbandonato. Brava. Quindi avete per cenimma a fare un bagno dinta tre dita d'acqua chiara e trasparente, nonna Rosina acqua colata dinta un camicione grigio ci ha badato e ogni tanto per nome ci chiamava. A frate tanta capuzza gli piaceva farlo e per pazzia a coccia sott'acqua non saccava. Mamma mia, come la mattina di marzo mi sono sbagliata e mi bruciava in canna. Andando a specchio hai scacchiato la bocca e hai visto che, come diceva nonna, ma c'era una botta di tonsilla. Nel cono di miele, di latte calda, tu mi decina, a culo tu mi dica, niente da fa. I tonsilla ci sono fatte come tu pallone, che me l'hai avuto però. Ma la notizia è che ne avevano tonsilla, ma una brutta malattia. E mo è cominciata da sofferenza. Scappa a destra, va fuori. Cominci trattamento, quanta sofferenza. I giornata sana sana di indulito, frefa da cavallo. Ma per fortuna a un capozzolo ci sta sempre un cuore da mamma. Non so ancora come va a finire sta sentenza, ma una cosa mi è imparata da sta triste esperienza. E lo dice in italiano, ci vuole tanta pazienza per sopportare la sofferenza. Quanto termine. Quando Termoli era paese, umore su era uno specchio. I creatori da sola appena all'asilo, un cuore di mamma ne batteva pa' paura. Quando la mattina abbascia la marina, senza maschera e pinna, dopo un paio di capuzzi in mano ci regnavano di cocciole e cannilla. Quando un marone portava a marina, secce e pulpo, a unire la cicca. Un sole si cavi figura spaccata e i trizzoli appena pescati. Quando a stagione camminando per rova, ti aggriva a cogliere rigole e cives,
Ogni tanto ti riferiva che l'acqua chiara tu pallone, che pure ti beviva. Quando la sera attorno al fuoco, da lontano, piano piano, pure amore di umare cosa parlava, per te dice che ierna te paresse d'umana. Quando porta, gli aveva recitato da motore e battiglia, vicino una spiaggetta manenne e carella, due trabucche, tanta scuglia, un paradiso da Dio. Quando ha l'utama, da una bocca nata, correva per i vicoli per di un lepre, così in da poca minuta pure i muri avevano saputo. Quando la parola data, con una stretta di mano, non ci stavano santi, gli avevano chiuso il cuore di una cambiata. Ma basta questi guanti. La mattina, dopo che sono nasciuto, pensa a chi gli figli, che non hanno visto e non sanno. A termine che aveva e non è più, all'anno che c'è pallotto, così ti fimenta capace che i capilli ci sono fatti bianchi. Senza culla, piante vecchi contrasti. Non c'era più una cosa giusta, avevi perso il tuo calore ed una sete di conquista. Mio amore, mio dolce, mio meraviglioso amore, dall'alba chiara finché il cielo. Ed è comunque un bene che abbiamo registrato anche questa sera, in questa edizione, che vi siano anche riflessioni più ampie e lontane, come la difesa dell'ambiente dall'inquinamento o addirittura il tema della salute. Ciò premesso, la giuria esprime il proprio rammarico di non poter indicare un testo nettamente prevalente sugli altri, ma solo una preferenza, e questa preferenza va alle poesie di Rosa Cerretta.